5 4 3 2 1 vai sinistra 4 più tieni molto subito destra 4 meno tieni continua 5 meno stretta 50 frena destra 2 gira apre per attenzione ritarda sinistra 2 gira molto per no destra 3 meno gira per sinistra 2 più gira lunga lunga 20 attenzione sinistra 3 più secca stretta per destra in sinistra 3 in subito destra stretta diventa 2 più gira su ponte per sinistra 4 meno tieni occhio per sinistra 3 gira poco tieni in destra 5 meno chiude a fine e a re il destra 2 meno gira poco per sinistra 3 più chiude a fine staccionata diventa 2 gira poco sì in subito destra 3 meno tieni per ritarda sinistra 2 più gira poco in subito destra 2 meno 20 ritarda sinistra 3 più lunga per sinistra molla in sinistra 3 meno stretta 20 20 stai largo per destra 2 più secca 50 agli alberi attenzione sinistra 2 più in ganna stretta in subito destra 1 gira in sinistra 3 gira poco apre 30 ritarda destra 3 meno gira poco tieni e ritarda inversione sinistra leva buono bravo 20 sinistra 4 meno lunga chiude a fine in destra 3 più no due tempi occhio in sinistra 4 meno diventa subito allo spiazzo 3 meno gira poco in destra 3 più fidati per sinistra 4 lunga chiude a fine in destra 3 più buona tieni 3 più buona piedi ripeto in sinistra in destra 4 fidati in destra 1 gira va bene vai buon passo sinistra 4 lunga lunga in destra 3 tieni in subito sinistra 2 gira no per ritarda inversione destra 20 destra 5 meno tieni è uguale in sinistra 5 meno lunga 40 attenzione ritarda sinistra 4 meno sul dosso lungo tieni in subito destra 3 più buona apre 40 in destra 5 meno tieni subito sinistra 4 più due tempi buona in destra 3 più gira poco 200 porca attenzione sinistra 4 più in subito destra 5 sì 50 destra 5 più 30 attenzione fine alberi frena chicane ingresso destro 4 postazioni 100 alla sierpa ritarda sinistra 4 meno tieni molto per attenzione sinistra 3 più tieni in destra 3 gira ripeto 3 gira in sinistra 3 stretta apre 4 più in destra 4 meno lunga lunga attenzione alla fettuccia diventa 3 meno gira molto ok va bene in sinistra 2 più gira molto lunga va bene in destra 3 più gira poco 100 frena ritarda in destra 2 più gira poco in sinistra 3 più tieni in attenzione destra 3 secca 30 destra 3 più buona per attenzione sinistra 3 continua 5 lunga per al rail ritarda destra 3 gira apre ritarda destra 3 gira apre per ritarda destra 3 chiude poco a fine ecco da qui si sciva va bene va piano 20 sinistra 3 meno gira per ritarda no destra 2 più gira chiudi 2 più gira chiudi 20 ritarda sinistra 3 meno lunga gira 40 attenzione buche in sinistra 3 meno secca per sinistra 4 tieni molto ok in subito no destra 4 chiude a fine in subito sinistra 3 lunga mossa per ritarda destra 3 più tieni molto in subito sinistra 3 più tieni in subito destra 3 più vai per sinistra 3 gira corta e ripeto 3 gira corta per sinistra 3 meno gira apre diventa 5 lunga 5 lunga per attenzione sinistra 3 tieni in subito destra 2 meno gira lunga per destra 4 più in subito sinistra 5 il cartello diventa 4 meno tieni per ritarda destra 3 più corta tieni in sinistra 3 gira poco tieni in destra 4 lunga fidati in destra 2 meno gira lunga per sinistra 3 lunga diventa 2 meno gira in destra 3 più gira poco 50 ritarda destra 4 2 tempi chiude la seconda in subito attenzione sinistra 3 diventa 3 meno gira al cartello per destra 3 più corta 30 albiri ritarda sinistra 3 meno gira 3 meno gira in destra 4 più lunga per attenzione ritarda resta 2 più gira molto chiudi in subito sinistra 3 meno gira lunga 3 meno gira lunga bravo ritarda da destra 2 più gira 2 più gira 100 alca sotto 100 alca sotto ritarda sinistra 3 gira stretta per sinistra 4 tieni in subito destra e al muro diventa 3 più gira poco 50 all'albero sinistra 3 più gira poco per destra in sinistra frenando subito ritarda ritarda in pressione destra leva forte anticipa bravo 20 sinistra 3 più chiude molto la serbe in ritarda destra 1 giro molto 40 ritarda sinistra 4 meno 50 attenzione al palo sinistra 4 più diventa subito 3 gira poco 50 sinistra 4 tieni molto in ritarda destra 2 meno gira per sinistra 3 meno gira 40 ritarda destra 3 più gira poco 50 sinistri attenzione diventa sinistra 3 più lunga 50 all'albero ritarda no destra 3 meno gira lunga in subito sinistra 3 meno 3 meno per destra 4 più buona 80 dopo strada sinistra 3 meno gira poco in destra 5 meno 50 al palo ritarda destra 2 meno gira molto 20 destra scende in subito sinistra 3 più chiude in destra in subito sinistra 3 gira poco in destra 4 meno tieni ritarda sinistra 3 tieni in subito in destra 3 più gira tieni subito al cartello sinistra 1 scende per destra 3 gira poco chiude per ritarda sinistra 1 gira aper lunga per ritarda destra 1 gira molto apre ripeto 1 gira molto apre in destra 5 meno lunga indosso indosso 50 frena destra 1 gira molto in ritarda destra 3 più tieni in subito sinistra 3 più tieni questa subito sinistra inganna diventa subito al bianco in versione sinistra per destra in sinistra 3 più butta fuori per destra in subito sinistra 4 meno tieni in subito attenzione destra 2 più tieni subito sinistra 1 gira molto indosso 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 3 più 52 si si